Salve a tutti, parliamo ancora del gambero rosso della Louisiana. Abbiamo con noi un ricercatore del CNR di Venezia, Tiziano Scovacricchi, un biologo che è venuto appunto per lanciare l'allarme, per invitare i veneti a catturare, perché è stata liberalizzata la cattura nel Veneto, a catturare il gambero rosso della Louisiana perché danneggia il nostro territorio, distrugge, uccide, fa scomparire il gambero di fiume, che è il nostro gambero diciamo, che fa parte della nostra tradizione ed è anche più buono e meno pericoloso dal punto di vista della salute, ma è venuto anche per parlare di un progetto che sta seguendo in Friuli, perché è molto diffuso nel Veneto ma si sta diffondendo anche in Friuli. È arrivato un po' più tardi e in Friuli sono state adottate strategie diverse per contrastarlo, vero Tiziano Scovacricchi? Sì, parliamo del progetto Rarity, è un progetto finanziato con lo strumento LIFE, che è uno strumento finanziario proprio della Commissione Europea dedicato ai progetti per la conservazione della natura. È stato finanziato con 3 milioni di euro questo progetto? È un progetto da poco meno di 3 milioni di euro, al quale diciamo, è capeggiato dall'Ente Tutela Pesca del Friuli Venezia Giulia, che è una sorta di agenzia regionale che ha competenza e autorità sulle acque interne della regione Friuli Venezia Giulia. Però vi partecipano come partner l'Università di Firenze, quella di Trieste, il mio istituto, che è l'Istituto di Scienze Marine del CNR di Venezia, e l'Istituto Zooprofilattico Sperimentale delle Venezie, proprio per tutte le questioni che attengono alle patologie di cui prima parlavamo, di cui è vettore portatore sano, per esempio il gambero rosso della Louisiana. È un progetto che ha 3 grandi obiettivi. Il primo è quello di rafforzare gli stock delle poche popolazioni rimaste ormai di gambero nativo in Friuli Venezia Giulia, e il progetto lo fa producendo i piccoli, quindi acquisendo i riproduttori in natura e aiutandoli a riprodurre. Sì, e poi rilasciando i piccoli in natura. Ne abbiamo già seminati 13.000, 17.000 ne semineremo quest'anno, e quindi questo è il primo forte intervento. Però a fronte di questo ci sono tutta una serie di strategie volte a contenere la diffusione del gambero rosso della Louisiana. Il terzo obiettivo che è stato raggiunto fin dall'inizio del progetto è un obiettivo che potrebbe sembrare apparentemente contraddittorio, cioè in Friuli Venezia Giulia si è intervenuti sul piano legislativo regionale con una nuova legge che oggi vieta non solo la cattura del gambero nativo, già vietata perché specie protetta e super protetta, diciamo così, dalla Commissione Europea, ma si è deciso di vietare anche la pesca, la cattura, l'immissione, l'introduzione del gambero rosso della Louisiana. Ecco, invece nel Veneto è stata liberalizzata perché ce ne sono troppi. Al contrario, nel Veneto, con cui questo progetto peraltro fa molto networking anche con la provincia di Venezia, abbiamo avuto recentemente l'assessore Canali e il tecnico del servizio caccia della provincia, il dottor Cherubini, i nostri ospiti ad un convegno, il Veneto ha adottato strategie diverse. Perché? Perché mentre in Friuli la presenza del gambero rosso è ancora relativamente limitata, soprattutto alla parte bassa della regione, si può sperare che con uno strumento legislativo che ne vieta la pesca, la cattura, che poi può condurre a nuove forme di diffusione della specie, di limitare appunto la presenza e la diffusione del gambero rosso. Ormai in Veneto purtroppo ce n'è talmente tanto che ha molto più senso naturalmente intervenire addirittura favorendo la pesca. Quindi diciamo intervenite sterilizzandoli e lasciandoli lì, lasciandoli nel loro territorio in modo tale che non si riproducano. Possono sempre comunque muoversi perché sono anche molto veloci e camminano e percorrono anche 7 km. Sì, questi animali sono animali capaci di muoversi, all'incontrario dei nostri, che sono animali timidi, che vivono solamente in acque molto pure, come diceva lei, si muovono soltanto di notte tendenzialmente. Il gambero rosso si muove di notte, di giorno, viaggia tranquillamente anche fuori dall'acqua percorrendo chilometri se il terreno è sufficientemente umido, bagnato, se ha piovuto ad esempio, e quindi è in grado di diffondersi con grande efficienza, perché poi accanto a questo comportamento vi è il comportamento riproduttivo, che lo fa essere presente in grandissimi numeri, la capacità di colonizzare qualsiasi tipo di ambiente. Dentro al progetto Rarity, diciamo così, sono previste sia catture massive in Friuli Venezia Giulia, laddove il gambero è presente, sia protocolli di intervento rapido. Purtroppo ci sono molte persone che magari all'oscuro delle cose che sto dicendo diffondono anche inconsapevolmente il gambero rosso. Se lei per esempio lo compra, perché può farlo in un negozio per acquari, se è un'appassionata di acquari, dopo una settimana la sua coppietta di gamberi rossi non la vorrà più, non perché siano animali malvagi o cattivi, dovrebbero semplicemente stare nel loro ecosistema, ma perché con queste abitudini
condizioni di scavo, con questa aggressività caratteristica della specie, questa capacità di predare, un po' di disturbare l'ambiente d'acquario, tendono appunto a intorbidire le acque, come dire, A scavare, a scavare, così a disturbare un po' la tranquillità dell'acquario. Quindi lei magari dopo una settimana prende questa coppietta di animali e li mette, che ne so, nella roggia sotto casa, nell'acqua della fontana comunale, ma così facendo immette direttamente la peste del gambero, quella che invece è letale per i gamberi di casa nostra, portata dal gambero rosso, nell'ambiente naturale. Allora ecco, ci sono tante strade, no, che veicolano la diffusione di questo animale. Avere una normativa che ne impedisce la pesca, l'introduzione, la movimentazione, in Friuli Venezia Giulia ha un senso, e in Veneto ha forse più senso adottare le strategie che sono state adottate da Venezia, da Verona ad esempio, e così via. Certo. Beh, grazie Tiziano Scova-Cricchi, io spero che questi approfondimenti siano serviti per dare un contributo alla tutela del nostro ambiente e della nostra salute. Grazie per l'ascolto. Grazie.